Napoli si prepara all'Expo 2015, l'esposizione universale di Milano che da maggio ad ottobre sarà dedicata ai temi dell'alimentazione e del rispetto del pianeta. Da più di un anno il Comune è impegnato per valorizzare e promuovere l'offerta di iniziative programmate in città affinché i visitatori di Expo prolunghino la loro permanenza in Italia e scelgano Napoli come meta. Expo significa 20 milioni di persone che arriveranno a Milano, noi intendiamo intercettare di questi 20 milioni il maggior numero possibile e portarli a Napoli, portarli a Napoli come turismo, portarli a Napoli come cultura, portarli a Napoli per fare business e quindi a fare investimenti e fare lavorare la nostra industria e le tante attività legate all'enogastronomia. Tra conferenze, fiere, degustazioni, itinerari turistici e spettacoli sono già un centinaio gli eventi in calendario ma il programma Napoli per Expo è ancora in progress e si arricchirà delle nuove proposte che saranno presentate nei prossimi mesi attraverso la chiamata di idee pubblicata sul sito del Comune. Abbiamo predisposto un programma, il primo blocco prevede 100 iniziative quindi copriamo abbondantemente tutto il periodo di Expo, altre si stanno accomunando. Napoli è città accogliente, città del cibo, città della pizza, della dieta mediterranea, è una città che produce e che può investire, per questo nutriamo grandi aspettative da Expo. Promosse dall'assessorato a lavoro e attività produttive, le iniziative si terranno da marzo a ottobre e sono organizzate dalle realtà produttive, scientifiche, associative e culturali della città quotidianamente impegnate sui temi dell'Expo. Con l'assessore Enrico Panini alla presentazione del programma è intervenuto l'artista Lello Esposito, testimonial della rassegna e impegnato nella realizzazione di un breve spot su Napoli. Ci sono tre punti principali, c'è il caffè, c'è la pizza, c'è il cibo. Quindi ecco io ho sempre sostenuto col mio progetto d'artista identità, identità e metamorfosi. Quando più l'identità è forte più siamo universali.